la vita la vita come una forza senza spinta se la lasci andare ti può affaticare se la provi a guidare forse ti fa andare insieme alle persone care quando la vita ti sorprende tu prova a lottare e non mollare finché non la impari a guidare e a lasciarti fare quando la vita ti sfida a gareggiare tu cerca di incoraggiare questa forza di attraversare il mare anche se non sai notare quando la vita è oscura e dura tu illumina la tua postura facendo brillare un'eventuale rottura e apprezzare la tua figura la vita è sempre una lotta a volte pare una strada interrotta le cose belle e brutte noi portiamole sempre tutte e allora impariamo che così è la vita che noi amiamo grazie a tutti